Stiga presenta il nuovo robot tagliaerba autonomo senza filo perimetrale. Le lame in acciaio al carbonio garantiscono una prestazione di taglio superiore per un'erba più sana e verde. Scopri di più su stiga.com. Stiga presenta il nuovo robot tagliaerba autonomo senza filo perimetrale. Il perimetro è virtuale e puoi modificarlo ogni volta che vuoi. direttamente dal tuo smartphone. Scopri di più su stiga.com.